La città d'oro cala lentamente nell'oscurità. Il cielo si tinge di nero. Le nuvole scivolano mosse da un sospiro di vento. Solo le stelle illuminano i palazzi dorati che torreggiano e si incurvano sulle strette strade. Dolce Nera osserva ammaliata le pepite nel cielo brillare e rischiarare la sua città. Dal suo appartamento, situato al piano più alto del grattacielo, la costellazione è più vicina che mai. Se solo riuscisse a liberarsi dai gioielli sulle sue dita, e poi sarebbe abbastanza leggera da innalzarsi in aria e raggiungere le stelle. D'altronde, lassù, ogni suo desiderio sarebbe appagato. Guardandosi attorno, si insinua in lei una cruda verità. Ogni suo sforzo è sfociato in un lussuoso nulla. Sa perfettamente che lo sfarzo con cui si è circondata per tutti questi anni sarebbe insignificante rispetto alle meraviglie che la notte cela. Ma neanche costruendo il più alto e appariscente dei grattacieli sarebbe riuscita a sfiorare la costellazione. Sarebbe questo il suo sogno più grande, ma nemmeno tutto l'oro del mondo potrebbe saziare il suo desiderio. Con un sospiro si lascia cadere sulla sedia in pelle e gratta con l'unghia lo smeraldo incastonato sul bracciolo. Un'idea allora le balena in mente. Potrebbe costruire un secondo palazzo, questa volta 3 o 4 volte più immenso rispetto a quello in cui ora abita. Appena afferra il cellulare con l'intento di chiamare l'ormai esausto architetto, il cielo si illumina di rosso. Lo sguardo di Dolce Nera indugia sulle case ai piedi della sua dimora, dove il buio si infiltra dalle finestre, senza però capire da dove la luce provenga. Osserva le montagne in lontananza, ma anch'esse sono velate dall'oscurità. Confusa, cerca conforto tra le stelle. Lassù, come un faro tra i dispersi in mare, una stella brilla a intermittenza scagliando frecce scarlatte che trafiggono la notte. Pare un rubino la sua stella. Con la bocca aperta rimane incantata in contemplazione di quell'incredibile evento. Come chi è troppo assorto da un'opera d'arte, la donna non si accorge della corda che discende lentamente dal cielo. Solo quando le sfiora il viso si rende conto della presenza dell'oggetto. Dapprima trasalisce, poi inquieta allunga la mano, infine una smorfia di disgusto le piega le labbra. Con orrore constata che non vi è alcun ricamo d'oro, pepite oppure smeraldo, solo una corda, per di più sfilacciata. Esita nel toccarla per paura di rovinare i preziosi anelli delle sue esili dita. Mai prima d'ora ha sfiorato un oggetto più superfluo di quello. Lei, Dolce Nera, da sempre abituata alla dolce vista dell'oro. Però quella corda, così rudimentale, discende dalle stelle, si confonde nell'oscurità, pare misteriosa, come uno scrigno dal legno marcio che nasconde meravigliosi gioielli. D'un tratto la corda trema, anzi, sembrerebbe fare le fusa come un gatto che invita il padrone ad accarezzarlo. È forse un invito? Può finalmente levarsi da dove da sempre è destinata ad essere? La risposta giunge repentina. Deboli e caldi raggi rischiarano il suo viso, carezzano la pelle, le sussurrano di unirsi a loro. La felicità pervade l'animo di Dolce Nera e il cuore batte con foga. Senza indugiare oltre, afferra la corda e tenta di issarsi con mani e piedi, invano. Ritenta, ma ogni suo tentativo risulta in un buffo scivolone, finché innervosita non batte con forza i piedi a terra. Il cielo e le stelle ora ridono di lei, della sua debolezza, e Dolce Nera proprio non può tollerare quella mancanza di rispetto. Si infuria e il bracciale sul polso si incastra al bracciolo della sedia, fino a quando, con un rumore secco, si lacera spargendo le meravigliose perle per terra. Dolce Nera vorrebbe quasi strapparsi i capelli. Non perché i resti del suo gioiello giacciono in terra, ma perché non le riesce proprio di arrampicarsi sulla corda. Non poter soddisfare quel suo desiderio la manda in bestia. Vorrebbe soltanto cingere tra le sue esili dita i meravigliosi rubini del cielo e finalmente poter riposare carezzata dal calore emanato da esse. Per l'ultima volta ritenta la fortuna e ora, dopo un piccolo strattone, riesce a salire per qualche metro.
poi ancora un altro. Infine scivola nuovamente sul balcone. I piccoli occhi osservano le perle disperse sul pavimento, poi la stella e ancora le perle. «Può darsi», sussurra assorta in meditazione, «che siano i gioielli stessi ad impedirmi di raggiungere il mio sogno».